Questo è il paesaggio della Sicilia centrale, un alternarsi di colline argillose e di larghe vallate. È un paesaggio luminoso e solitario, dove i segni dell'uomo e quelli della natura si incontrano creando cangianti geometrie di colori. Ed è proprio al centro della Sicilia che, su di un gruppo di colline, si incastona il lago di Pergusa, luogo in cui storia e natura si sono adoperate alla formazione del mito. Decine di scrittori e i poeti che nel tempo hanno descritto il lago e il suo paesaggio mutato, ci hanno raccontato il mito del rapimento della bella Proserpina, figlia della dea delle messi Demetra, portata via per possessivo amore dal re degli inferi Plutone. Il lago di Pergusa dista pochi chilometri da Enna, 135 da Palermo e 85 da Catania, centri cui è agilmente collegato da moderne autostrade ed è posto in un'area ricca di peculiarità storiche, archeologiche e paesaggistiche, tra cui spicca Piazza Armerina. Nel 1995 il lago è divenuto riserva naturale affidata in gestione alla provincia regionale di Enna. Unica riserva speciale della Sicilia, con l'intento di salvaguardare il particolare ambiente lacustre e la conca di colline che lo circonda e ne costituisce il bacino. Il lago, posto a 670 metri sul livello medio del mare, è formato da un bacino che ha una superficie di circa 7 km quadrati con un perimetro di quasi 13. È privo di emissari, ricevendo l'acqua esclusivamente dal contributo atmosferico sia superficiale sia attraverso la falda. L'eccessiva evaporazione condiziona la composizione chimica delle acque caratterizzate da un alto tenore di sali che rendono il lago salmastro. Il lago è di origine tettonica, creato cioè dallo sprofondamento di una vasta porzione delle alture eree che costituiscono la zona, un evento la cui data si perde nella notte dei tempi ed è attualmente oggetto di approfonditi studi dell'Università di Catania e di quella di Potsdam. L'unicità naturale del lago di Pergusa non viene però solo dalla sua situazione geologica, ma anche da particolari endemismi. Nelle acque viene l'arrossamento. A scatenare il fenomeno è una complessa attività da massiccia concentrazione nelle acque di solfobatteri. Un effetto che ha posto il lago tra i siti di importanza comunitaria e delle zone a protezione speciale dell'Unione Europea. La provincia di Enna, oltre Pergusa, vanta ben 16 siti di importanza comunitaria. Il Lopriore, scienziato naturalista, nei primi del Novecento scrisse: «Il lago appare come una macchia azzurra, come un campo di lino in fiore tra le alture circostanti». Oggi, in una Sicilia ben più assetata, l'unico vero lago dell'interno rischia di scomparire per sempre. Fu durante il ventennio fascista, con la bonifica delle paludi, che sorse il villaggio di Pergusa. L'area attorno al lago venne poco a poco destinata a un'edilizia di villeggiatura che ha saturato almeno metà delle colline attorno allo specchio d'acqua. Contemporaneamente, la zona ripariale fu occupata dalla realizzazione di un autodromo che ancora oggi cinge l'area più prettamente lacustre. Il cambiamento climatico, l'aumentata pressione antropica, la bonifica delle paludi, ma soprattutto l'uso sconsiderato dell'acqua del lago per fini idropotabili, hanno portato ad una gravissima crisi del bacino che a partire dagli anni 70 è a mano calato di livello sino a giungere all'attuale condizione di gravissima magra. Eppure, nonostante queste profonde modificazioni, il territorio della riserva rivela ancora oggi numerose peculiarità naturalistiche e paesaggistiche. Dai testi classici sappiamo che il lago doveva essere attorniato da rigogliosi boschi di quercia virgiliana. Oggi la flora della zona prettamente lacustre è composta da alcune aree concentriche che attorniano quasi tutto il lago e che trovano più o meno spazio secondo le mutate condizioni ambientali. La vegetazione ripariale, presente ai margini del lago,
è caratterizzata dalla predominanza della cannuccia di palude che forma una cintura in alcuni punti larga 80 metri. Alcuni individui del canneto sono avviluppati dai fusti volubili del viluccio bianco e della dulcamara. Nella parte più esterna della cintura di canne troviamo una fascia cospicua di sambuco, vari individui di tamerice, oltre a isolati esemplari di corniolo che accompagnano uno splendido esemplare di salice. Laddove il canneto si interrompe, prende il sopravvento il giunco pungente e il giunco marittimo. Ai bordi dell'autodromo vi è un cospicuo numero di eucalipti impiantati negli anni 30 per risanare l'area di Pergusa, che allora era un centro malarico. Durante l'estate l'evaporazione dell'acqua del lago porta all'emersione del fondale. Su questo substrato ricco di sali si impianta la salicornia, che insieme alla sueda e alla coda di lepre marittima forma densi popolamenti. La flora delle colline si è involuta dall'aspetto originario del bosco a latifoglie all'odierna frammentazione d'ambienti molto diversificati. Nei pendii, poco disturbati dalle attività dell'uomo, prende il sopravvento l'ampelodesmo o tagliamani, oltre alla ginestra dalle belle fioriture. In queste zone, laddove il terreno lo consente, sono presenti varie specie, tra cui il latte di gallina, l'iperico, l'aglio rosa, l'alaterno, il salvione giallo, la rosa canina, il geranio sanguigno, oltre alla presenza delle graminacee tipiche degli ambienti mediterranei a Prato e che nell'antichità erano il simbolo vivente della Sicania, terra della divina Demetra. Alle spighe selvatiche fa da contraltare il rosso fiore del papavero, mentre vasti appezzamenti di prato sono colonizzati dal gladiolo selvatico e dalla rucchetta violacea, che le popolazioni locali hanno sempre raccolto come verdura di campo. Tipico del paesaggio dei prati siciliani è anche l'asfodelo mediterraneo. Residui delle coltivazioni arboree di masseria, i mandorli e gli ulivi. Nella selva pergusina, il bosco che cinge la parte più a sud del bacino del lago, prospera una flora impiantata negli anni della bonifica al posto di una vasta radura a pascolo. La milizia forestale di allora collocò circa 10.000 piantine di pini, cipressi, eucalipti, robinie, frassini e olmi. Il fatto più interessante nella pineta è che dopo una cinquantina d'anni sono comparsi esemplari di roverella e di leccio che insieme al pungitopo stanno spontaneamente ripristinando l'originaria vegetazione delle colline eree con la dimostrazione delle grandi capacità di recupero che la natura tiene in sé anche laddove l'uomo non le sospetti neanche lontanamente. La zona pergusina è caratterizzata da un clima che, pur appartenendo alle tipologie climatiche mediterranee, diviene più continentale sia per la distanza dal mare che per l'altimetria del lago, relativamente elevata sul fondovalle circostante. Durante la stagione invernale non è raro che la forte umidità si condensi sotto forma di fitti banchi di nebbia, con paesaggi ed atmosfere assolutamente insoliti per la Sicilia centrale.
La provincia regionale di Enna, ente gestore, ha posto al centro dell'attenzione la riserva, compiendo varie azioni al fine di tutelare questo ecosistema molto vulnerabile. Una di queste è l'attuazione di un monitoraggio ambientale che tiene sotto controllo gli aspetti chimico-fisici, microbiologici e bioecologici delle acque di Pergusa, con il coinvolgimento delle Università degli Studi di Catania e di Messina. Poche centinaia di metri dallo specchio del lago si eleva un pianoro di cresta chiamato Cozzo Matrice. Qui, sin dalla preistoria, aveva sede un centro indigeno, un villaggio fortificato che dalle indagini archeologiche, iniziate già dall'illustre Luigi Bernabò Brea, ha dimostrato di essere una vera e propria città sacra. Il pianoro offre una bellissima veduta sia verso nord, dove si staglia la grande sagoma di Enna e le montagne della catena settentrionale Sicula, sia verso le alture che circondano Pergusa. Su di un affioramento di calcarenite grigiastra sono presenti delle vasche appartenenti ad un antico frantoio, testimonianza di un mondo rurale oggi quasi del tutto estinto, e meno appariscenti, delle concavità che appartengono alla tarda età del rame. Sono quello che resta di una postazione metallurgica nella quale gli abitanti del villaggio fondevano il rame in lingotti dalla tipica forma a pelle di vitello. Dalle tombe ricavate nella roccia provengono alcuni tra i più interessanti corredi funebri della preistoria ennese. Conservati presso il Museo Archeologico di Enna, appartengono ad un periodo compreso tra il VI e il V secolo a.C. Vasi finemente decorati, anforette miniaturistiche per unguenti chiamate lekitos. Deposizioni funerarie che possono essere considerate esempi di ossari. Ai vasi si affiancano piccole lucerne e vasetti chiamate olpette che contenevano unguenti. Oltre ai corredi funerari di terracotta, sono presenti elementi bronzei come questa spirale e quest'anellino. Sull'altura si trova il villaggio vero e proprio del quale si intravedono i resti. Dall'altura di Cozzo Matrice, verso est, il panorama si apre sulla piana del Dittaino che corre verso la più grande pianura di Catania dominata dall'Etna. Nel punto più elevato del pianoro è presente una grotta naturale fortemente erosa dal vento e annerita dai tanti fuochi di pastori. Ritenuta l'apertura verso gli inferi, dinanzi ad essa sono stati ritrovati i resti di minuscoli tempietti associati ad ex voto, a oggetti di uso comune e a varie tracce dell'attività delle antiche popolazioni. Il lago di Pergusa è un sistema di habitat che vivono grazie all'acqua. È una dimensione dove mille vite percorrono il loro cammino parallelo. In questo ecosistema complesso e fragile, i colori e i voli di uccelli incantano i nostri occhi indiscreti. Sono loro che con i canti, con le migrazioni,
con gli arrivi e le partenze misurano lo scorrere del tempo. E ovunque vadano e dovunque arrivino, l'acqua li accompagnerà nei viaggi, gli darà sicuro riposo e rifugio idoneo per nidificare. Partiamo così anche noi per un viaggio attraverso il mondo celato del lago di Pergusa, sopra il suo sempre più ristretto specchio, oltre le sue rive, tra i canneti che tremano al vento di scirocco e sulle campagne arse circostanti e le colline da sfondo. Capiterà un giorno di maggio di vedere arrivare 14 garzette, bianchi, eleganti e aironi, che sceglieranno il lago di Pergusa come rifugio. Una vitale tappa di riposo di ritorno dall'Africa, dove sorvolati i mari, sorvolati i deserti, sorpassate le savane, avevano speso l'inverno in grandi delta fluviali. Sulle pozze rimanenti dello specchio lacustre, frenetici e sfuggenti, ecco i gambecchi, piccoli trampolieri limicoli che hanno passato anch'essi l'inverno in Africa o nel bacino del Mediterraneo e si dirigono verso il nord della penisola scandinava o verso la Siberia. Becchettano cercando insetti e altri invertebrati che popolano in abbondanza le sponde e le acque del lago. Prezioso nutrimento per rondini, passeriformi e limicoli. Lungo le sponde corrieri grossi, piropiro culbianchi e boscherecci, oltre ai combattenti, perlustrano incessanti il fango per saziarsi e riprendere le energie che li porteranno lontano. Il chiurlo è tra i limicoli il più grosso. Il becco lungo e ricurvo gli serve per catturare i vermi e le varie prede di cui si nutre a 12-20 cm di profondità sotto il limo. Il suo nome è onomatopeico, richiama alla mente il verso che emette mentre vola. Rondini e balestrucci a decine vivacizzano i dintorni rincorrendosi, volando via e ritornando, emettendo i loro gioiosi versi delicati. Raccolgono il fango col quale, perfetti architetti, costruiranno i loro nidi a coppa o ripareranno quello vecchio dell'anno precedente. Corre lungo le sponde anche la pispola, passeriforme che non nidifica in Italia ma vi passa l'inverno e parte della primavera prima di migrare verso i paesi del nord per nidificarvi. Le furbe e ingegnose cornacchie grigie camminano attente e vigili in cerca di insetti sotto i lembi di fango e tra le alghe secche. La cornacchia grigia è un animale furbissimo e adattabile e per questo è riuscito ad abituarsi alla presenza umana sempre più pressante e diffusa. Si muove quasi sempre a stormi più o meno numerosi, anche se non mancano i momenti di scontro tra i componenti del gruppo. Dove le sponde del lago sono coperte dalla salicornia si crea un piccolo condominio intricato dove insetti, rettili, anfibi e uccelli trovano rifugio. Il piccolo ma colorato fanello vi si insinua spesso in cerca di cibo ma vi nasconde anche il nido. La femmina mostra un piumaggio meno appariscente, più utile per mimetizzarsi durante la cova e dare meno nell'occhio di eventuali predatori. Anche la ballerina bianca, altro passeriforme, va in cerca degli insetti di cui si nutre tra le umide radici della salicornia. Il suo nome le deriva dall'abitudine di oscillare sulle zampe e battere la lunga coda su e giù mentre cammina, quasi danzasse. Spostandoci verso un'altra tappa del nostro viaggio, dalle sponde del lago verso l'esterno, ci imbattiamo nel canneto, sicuro riparo di innumerevoli piccole creature. Il canneto cela all'uomo e ai predatori numerosi uccelli, offre loro cibo, luogo di nidificazione ad alcuni e materiale per la costruzione del nido ad altri. I passeri mattugia, industriosi e scaltri, staccano filamenti dagli steli della cannuccia palustre per preparare il nido sotto una tegola rossa o dentro un buco in un muro cadente.
Ecco gli storni in gruppi neri, mutevoli e veloci. Nel canneto si fermano per passarvi la notte, uno accanto all'altro, nascosti ai possibili predatori. Ma la vera energia del canneto riecheggia e vibra nei canti incessanti di muse alate. La cannaiola urla il suo amore e la difesa del suo territorio tutto il giorno senza requie. La cannaiola è il vero emblema del canneto e senza di questo non saprebbe dove vivere. L'usignolo di fiume, piccolo e paffuto, si consuma di grida facendo sentire il suo canto esplosivo e improvviso. Nonostante le piccole dimensioni, la potenza del suo canto è spropositata. È un uccelletto schivo e timidissimo, sempre difficilmente osservabile. La capinera, nascosta tra le fronde di alberi delle vicine colline, canta e ancora canta senza pace, senza paura, libera e innamorata. Non fermerà per interi giorni l'estenuante gorgheggio, sino a che la sua compagna non avrà ceduto al corteggiamento, e poi finché i suoi figli non saranno nati. Oltre che ai nidificanti, il canneto offre un momentaneo lido anche a molti passeriformi migratori. Qui vediamo un raro canapino maggiore, uccello proveniente dall'est Europa, che passa dalla Sicilia di ritorno dai quartieri di svernamento africani. Il berzellino frequenta principalmente le campagne adiacenti il lago, nidificando sulle colline d'intorno, ma usa il canneto come posatoio dal quale far sentire anche il suo canto. Il merlo, sempre più raro nelle campagne dove viene cacciato e più frequente invece nelle città dove non può essere preso a fucilate, non disdegna fare delle incursioni nel canneto alla ricerca di ignari lombrichi. Sopra i campi che fanno da cornice al lago possiamo unirci al volo di due rapaci tipici delle zone rurali siciliane. Il gheppio, immobile controvento nel cosiddetto volo a spirito santo, scruta il terreno alla ricerca di prede, e la poiana, rapace con ali ben più ampie e grandi. Nelle giornate di primavera sfreccia in cerca di api e calabroni una saetta color dell'arcobaleno, il bellissimo gruccione. Uno degli uccelli più colorati di tutta l'avifauna europea, lo si osserva durante le migrazioni nei dintorni del lago di Pergusa. Più piccola ma quasi altrettanto colorata la cincia allegra, un passeriforme ingegnoso e vivace, tra i piccoli uccelletti uno dei più intelligenti. Nei ruderi delle case numerose sono le colonie di taccole. La cervellona tra gli uccelli, furba e petulante, era cara al padre dell'etologia contemporanea Conrad Lorenz, che spese anni a studiare la sua complessa organizzazione sociale. La coppia, una volta formata, resterà unita per la vita e il forte legame che si instaura viene rinforzato dalle vicendevoli pulizie del prezioso piumaggio. Altro corvide tipico delle campagne siciliane è la gazza. Come le taccole, anche questa coppia è stata sorpresa mentre rafforza i legami prima della riproduzione. La femmina emette dei versi civettuoli per attirare le attenzioni del compagno. Il verdone osserva curioso da un ramo vicino. Lo strillozzo sceglie posatoi elevati dove, incurante di ogni avvenimento circostante, continua agitato a strillare e poi ancora a strillare, meritandosi appieno il nome che gli è stato dato. Sopra gli steli di varie piante controlla tutto quello che avviene nei paraggi il saltimpalo.
Tra i bassi cespugli scorgiamo due silvidi, l'occhio cotto e la bellissima sterpazzolina, dalla gola e il petto rosso carminio. Siamo arrivati al termine del nostro viaggio. Pur soffrendo, sebbene martoriato dalla tremenda siccità, questo mondo che abbiamo esplorato, il lago di Pergusa, finché ci sarà un po' d'acqua, quindi di vita, ospiterà mille cammini paralleli celati all'occhio distratto dell'uomo, mille canti gioiosi o malinconici, mille voli, partenze e arrivi, esistenze da scoprire. Inoltrandoci in punta di piedi, con tutto il rispetto che noi, ospiti del mondo, siamo in dovere di avere, passando silenziosi da quelle parti, forse riusciremo a capire qualcosa di buono, a fare del nostro viaggio un'esperienza indimenticabile. ¶¶